Se io fossi fuoco arderei lo mondo, se io fossi vento lo tempesterei, se io fossi acqua io l'annegherei, se io fossi Dio mandereilo in profondo, se io fossi Papa starei all'orgio condo che tutti i cristiani tribolerei, se io fossi imperador sa che farei, a tutti mozzerei lo capo attondo, se io fossi morte andarei da mio padre, se io fossi vita fuggirei da lui, similemente faria de' mi madre, se io fossi cieco quale sono e fui, vorrei le donne giovani e le giadre, e vecchie laide lasserei le altre.